luci ed ombre dietro la vita un bambino cammina inciampa su un sasso non vede la strada ma la luce del sole lo acceca è la stessa luce che ognuno di noi non vede nei momenti bui come la notte che tante inquietudini ripercuote sul nostro animo sono venute dal passato sono frecce di fuoco che ci feriscono nel profondo rendendo la nostra vita triste vuota macabra frustrante insomma già morta perché questa vita così morti ci fa sentire luci e ombre convivono su di noi come nelle poesie e nella vita immagini riaffiorano e ci mostrano l'esempio di come vorremmo essere ma non siamo noi noi esseri fragili che fragili sappiamo di non essere ma nemmeno ci sentiamo forti sembriamo bambini che guardano mezzi depressi e tutti malsani il cielo che ci sovrasta portatore di luce che non vediamo perché siamo come specchi che riflettono la luce o la rifrangono tramutandola in tristezza e la assorbiamo facendola diventare gioia che è uguale all'alba e non alla notte o al buio delle tenebre o della luna che rimpiazza il sole